After a tough, hard-fought game, Pallacanestro Trieste takes the derby win over APU Udine, their first home victory of the season. A big deal for fans across Friuli-Venezia Giulia, as the win was more than just basketball, it was a regional rivalry. We spoke with supporters from both sides who said the energy on and off the court was electric. A comeback that doesn't erase a rocky start but shows a team finding its heart when it mattered the most. Sono imparziale, sono il presidente della regione, poi devo dire che la cosa bella è vedere un derby in Serie A1 di due squadre della nostra regione. Che significato ha per la regione? Beh, intanto una visibilità enorme per il territorio e poi penso tanti ragazzi e tante ragazze che si appassionano allo sport. Vincerà Trieste, per forza. Io penso che noi vinceremo come sempre e forza Trieste. A livello alto, buono. Intanto saluto tutti gli amici di Trieste perché io sono un fedelissimo. Dopodiché mi piace la partita, c'è molto tifo, un po' di confusione. Noi di Trieste, la squadra deve ancora un pochino organizzarsi. Però insomma questo è e questo dobbiamo avere, tenerci. L'atmosfera che si aspettava questa sera o si aspettava qualcosa di più? Ma è ovvio, è sempre questa atmosfera, quando si gioca contro Udine è normale, direi che anzi è proprio una delle cose fondamentali l'atmosfera, si diverte con questo, se non ci divertiamo a far tifo contro Udine e contro chi ci dobbiamo divertire. Ma il derby tra Udine e Trieste è sempre una grande partita combattuta fino all'ultimo. Le squadre non vengono da un paio di sconfitte perché Trieste ha perso 2 partite di fila, Udine pur giocando bene ne ha perse 3, però è una partita combattuta e non saprei esprimermi, spero che vinca Udine, però secondo me si giocherà fino all'ultimo secondo. Who do you support? So we have to improve on weak side because there are so many holes in the defense. It's an incredible crowd. It's an amazing atmosphere. So. Per te stasera chi vincerà? Sei per più udinese o Trieste? Ma in realtà a me piace vedere il basket giocato, quindi indifferentemente da chi vinca speriamo che sia una bella partita e che anche a livello di pubblico sia uno spettacolo finale.